questa situazione mi impedisce di essere insieme a voi per prendere da voi la forza di cui ho bisogno per continuare la mia lotta. Mi impedisce di ascoltare la musica dal vivo, da quella via che tanto amo. In quella via che tanto amo mi impedisce di ascoltare la musica del mio nuovo amico Luca Franzetti, una persona che ho conosciuto da pochi mesi, ma che mi sembra di conoscere da sempre, come succede con i veri amici. E anche quest'anno non ho voluto rinunziare a leggere quella poesia di Marilena Monti, che leggo ogni anno, quella poesia che così bene, in maniera così forte, fa rivivere il giorno dei funerali di Paolo. Ho letto tante volte questa poesia, non riesco mai a non commuovermi, e quindi scusate se la voce mi si potrà rompere. Giudice Paolo, di Marilena Monti. Pallore, col sole che brucia, coi gradi assoluti di luglio, possibile farsi riparo e darsi frescura con niente, presenti, dolenti, furenti, pensosi, penosi gli sguardi, 2000, 3000, 6000, i timidi, i buoni, i pavidi e gli sbruffoni, magliette celesti, ragazze, signore ed occhiali, scolari, tacete, che Paolo, donne, per sempre, ormai non lo sveglia il mattino, onesti, parenti di un sangue impreciso, Palermo e la madre violata, il giudice ucciso e il padre caduto, l'ennesimo. Tutti, onesti, per oggi, orfanelli, per oggi né mare, né strade affondate, quattro l'estate dell'isola azzurra, fu rossa di pioggia sanguigna e amara di pianto. Andiamo in vacanza, andiamo a raccogliere fiori, e figli di letti e di specchi, manciata di sabbia, e spruzzi, e aranciata gelata, e fiori di zucca affrettata, meloni, gelati, canzoni. Andiamo a inventarci un amore, a fare bambini a Mondello, che di luglio è maturo, ed è bello. E invece, vestiti e investiti di un compito grave, andiamo a vedere che Paolo oggi parte per sempre. Che venga rinchiuso, ha detto la moglie e la madre, che venga lì fuori, discreti, mattino 8:30, transenne, asfalto delira cocente, le scarpe non picchiano i piedi, li abbiamo comprati anche noi, dei fiori di marcia, non sono fiori di Stato, stirati, leanti e bugiardi, i nostri sono belli e sdruciti, sono fiori arrabbiati e cocenti, i manico stringono da misurarci. Davanti alla chiesa, 2000, 3000, 8000, la strada è una piscia di immobili corpi serrati che tremano coi 30 gradi come fosse gennaio. Cercare calore è possibile il 20 di luglio, e il sole impietoso tortura le teste scoperte, immobili, quieti e rabbiosi, devoti ad un patto docente, puliti, lucenti, bellissimi e veri. Palermo, da occhi, da baffi, da mani, da rughe, da guance,
il fatto si fa più compatto e cresce il dolore. Guardiamolo in faccia, il dolore. Per l'ultima volta, domani saremo occupati ad alzare la testa, a dire di no, a volere il diritto, a negare il favore. Ti giuro, giudice Paolo, dagli occhi di miele e mestizia, che noi ti faremo giustizia. Respira la folla, e mentre respiri, nessuno che urli, qualcuno è svenuto in silenzio. Si compie nel piccolo tempio il rito dal Dio. Addio, a quale Dio? Si chiede Palermo, offriamo le lacrime e il patto, a quale celeste sovrano? Chiediamo conto e ragione se Paolo è in croce con gli altri, i ragazzi quotidiani sono tanti trafitti. Silenzio, la voce da dentro la chiesa, negli altoparlanti, ripete parole di rito, parole di pianto, promesse solenni. Applaude Palermo, le bocche serrate e gli occhi a dare col pianto una tregua al calore dell'ingiustizia. Parole taciute, oggi non c'è da rugare, oggi si nutre e si cresce una nuova creatura, lucida e chiara, futura e presente. Il colore, il cuore, la mente e l'amore l'hanno voluta. Palermo grave, solo nei corpi assetati, in tanto silenzio, nel pianto, nel muto linguaggio di mani che pangono quiete, civili, belli e civili, nobili e dignitosi, austeri e teneri figli, parente di un sangue comune, genitrici, azzurri legali, bastardi di storie infinite, soldati di luce, coscienti, feriti e uccisi dalla morte medesima che uccise quei giusti, feroci, furenti, composti, gentili, assetati, uniti, eterni, splendenti, i giudici giusti caduti, i giudici buoni, gli arcangeli buoni del nostro diritto. E piange Palermo, all'anno. Le 10:50, da terti, terrazze, finestre, il grido incredibile e muto, mentre Paolo è nel legno con la sua devozione e la sua solitudine. E i vivi respirano amore in questo momento, non odio, e pioggia di fiori, scomposta freschezza e lacrima ennesima e tenerezza. Ti giuro, giudice Paolo, dagli occhi di miele e mestizia, che noi ti faremo giustizia.